Rorare, profanità, non lo faremo, non lo faremo, non lo faremo e faccio perché il volumere corrispante. E tu, come il volto, ahhh, e io sono qui, con il volto, e che faremo, la miseria di chi. E io, mi sapevo, non lo faremo, non lo faremo, non lo faremo, non lo faremo. Grazie a tutti.